Yan, gagawa tayo pang hamburger. Yan, oh. Gawa ni Bibi. Oh, yan. Sanbi. Hey guys, gawa tayo ng pang hamburger. Perché è questo che succede quando sei sdraiata a terra e Perfecto. Perfect. proprio una pioggia torrenziale. Sono sicura che il livello dell'acqua si sta alzando. Arriva da tutte le direzioni. Yan ang nagawa niya. Wala. Siyam na yan, Bin, ano? Yan, pang hamburger. La portiamo con noi, la apriamo e verso Berry. Yan, ang paggawa ng Camminiamo tenendo la sollevata? panglagay sa hamburger. Karne. Karneng giniling. Un attimo, non lo sto Ayan. prendendo bene. Aspetta, stai cosendo un albero. Stiamo cercando di portare via la struttura della Yan, ganyan lang. è Yan. grossa e ingombrante. Oh, dumikit yata, Bi. Mi sembra più complicato del previsto. È vero, Secondo me togliamo le foglie? recuperiamo le canne e prendiamo solo la struttura di base. Yun. Non possiamo fare altro. Adesso appoggiamolo a terra e poi proviamo a tirarlo. Karne ng ano to, baka ano? Ci siamo incastrati. Mi- Siamo giunti alla conclusione che dobbiamo smontare la struttura. Mix yan, karne ng baka. May Inoltre avremo anche la zanzariera, la ventola, la karne ng manok. Adesso dobbiamo attraversare Halo. questo stagno, che è molto Mix. piccolo, ma è incredibilmente pericoloso per la possibilità di incrociare dei canali. Yan na. Incredibile Pang hamburger, quanto tapos siamo lagyan stati ng kamatis, Stiamo correndo un rischio pipino, enorme. yan sa loob, mamaya. Alla ricerca di un posto nuovo. Il sole è alto. Mix pala namin kanina sa pagkuha ng hamburger ito. Acqua e attaccarti all'improvviso. Yan. Lagyan namin ito. Yan. Tsaka yung asin, yan lang. Accidenti, Justin. Yan. Painit na si Bibi ng kawali. Yan. Tapos lagyan konti mantika, huwag marami kasi. Yan. Pangit din, sobrang daming mantika. Kasi yung karne na yan, mamantika din yung mamaya. Yan. Yan ang recipe ni Bibi. Lalagyan niya pa daw ang hamburger niya ng bacon. Ano yan, Bibi? Bacon. Ano. Kompleto, tapos may patatas. Yan. Yan o. Patatas, ha? Diyan, ilagay na. Kasi init din yan. Yan, yan na. Init na. Yan, ito. Naan lang ang apoy. Yan. Ay, pwede na? Pwede na yan, oh. Luto na ang bacon. Kumising ka mabi, bacon. Yan. Ilalagay niya pa daw dito sa hamburger niyang ginagawa. Yan. Speriamo che non tiro. Ora pensiamo al ritorno. 11 years old pa lang yan. Ang bibi namin, naluto na yun.
Hamburger na naman, panglagay sa hamburger yan. Yan nagawa niyan. Wala pa simulo pa lang. No. Kaya niya ang simuloy. Narko lang. Yun. Listo, 4. Yun. Yung po, malaki. Malaki na siya. Oh. Tapos iwain natin ito. Yan. Ascolta, la cosa più brutta è essere una... Per tutto il resto... Pipino at saka yung kamatis. Ayun, dalawang pan ito. Vediamo un po'. Dalawang pipino. Panglagay sa loob, pang walang Questo per 20 calorie. pang walang kwan. Walang umay. Ito, tapos kamatis. Accidenti. Che fatica. Ma Yan. ora so che ci sono i grandi e posso tornare qui domani. Proveremo a mangiare. È un ottimo inizio. Ganun lang naman yan ng pang kwan sa hamburger. Yan. Come va? Lavato fuori da un po'. Allora, vuoi restare ora? Prima mi hai detto che forse vuoi andare. In questo caso per me non ha senso. Quindi ci può. Io ho bisogno di un partito. No, non voglio bene, tranquillo. No, voglio soltanto capire. No, non voglio mangiare grasso. Vabbè? Sto tremando al pensiero di trovare imbagnata. Credo che capiterà. Lo so, ma volevo essere sincera. Carlo sta Sarap soffrendo. kamatis. Ma ha passato la giornata a lamentare. Tutto nella sua vita. Credo debba prendere una decisione. Scusa, Yun natin. Sinceramente vorrei solo andarmene via. Sono davvero provata. Per me è difficile capire. lo capisco, ma devi decidere. Non va bene così. Voglio solo andare a casa. Io non ce la faccio davvero più. È così pure. Lo so, ma devi farlo. Non puoi solo dirlo ad alta voce. Io sono di buon umore adesso. Sono pronto, sono concentrato. No. E sento solo... Na, hiniwa Non na. ho più intenzione di tirarti su. Vuoi rimanere o andare? Ma devi prendere una decisione. Io voglio che tu smetta di lamentarti, perché mi devo una io. Yan. Sono stato di grande supporto fino a Tapos questo. ito ang bacon. Ma ora devo preoccuparmi di me stesso. Ti lo chiedo per favore. Se te ne vuoi andare fallo e basta. Ma se vuoi restare, datti da fare. O sei dentro o sei fuori. Yun naging prepare na ni Bibi, oh. Yan. Non è solo un numero. Fa la differenza contro la violenza sulle donne. Hai presente quella sensazione di quando vedi ancora polvere? Con Swift Duster non sarà più un problema. Yan, ilan na yan, Bi? Guarda che fa il cazzo. 5 eh? 5 na daw, 5 ang nagawa niya. Yan, oh. Yan. Yan, oh. Yun. Inizia il nuovo anno con Discovery Plus. Abbonati ora. C'è chi arriva, c'è chi Yan, kahit bahay sa bahay lang tayo, pwede tayo makagawa ng hamburger yan. Viaggio Rosa, la nuova stagione in prima fino assoluta. Domani alle 21:25 su Pimax. Tra le 5.
No. Yan. Depende lang sa inyo kung lagyan ng ketchup. Kung hindi, pwede din. Yes, yan. Yan. Yan, bumili siyang ganyan. Sa kanina doon kuha niyan doon sa groceryhan. Yan. Yan. Uno solo. Yan tao. Ho dovuto dirlo. Non voglio buttarla giù. Ah, quella fatto tutto Io ang ho intenzione panda? di Sì, concentrarmi così. al massimo. Ah, è quella, no? Questo. No. No. Vediamo che cosa succede. Allora resta così. Itong gulay. Come sistema di Depende din sa inyo kung lagyan yung ganyan. Kamatis, saka yung sì, pipino. Yan. Tawag ito. Ha? Yun, luto na. Ang French fries. French fries. First fries. Ang, Yan. ang plato sa hamburger ka, dalhin mo dito. Di ba? Kahit sa bahay, pwede tayo kagawa. Basta. Attenzione ang... Yan o. Yan, ganun lang naman yan o. una bella giornata. Yan, ipatong. Beh, io sono tornato Lagyan mo a ka. fuoco, acqua, pesce, cibo. Oggi è la prima notte che passerò da solo nella giungla. Sicuramente prima che cadi il questo. sole devo sistemare un po' di cose per assicurarmi di stare al caldo stanotte. Non è Macadi. semplice stare qui nella giungla tutto No, dito lang. andata così. Così. Forse No, è sono sweet. stato antipatico, ma qui c'è parecchio Sì. da fare. E lei non ha mai contribuito. No, si cadi quella. E non cambierà nulla, Così. perché tanto ero io ad occuparmi di fuoco, acqua e No, cibo. così. No, aspetta, Torneremo aspetta. alle solite cose, ma la notte ci sarà meno calore umano. Vedremo come va. Stanno bene. Ang ganda maraming kwan eh. Oh. Gusto po. Yun. Ho passato la prima notte da solo. È piovuto solo. Diba o yun? È andata meglio. Mi è piaciuto stare da solo con i miei. Credo che arriveranno altre sfide. Sono adatte. Coraggio. Ora mi servono delle proteine. La frutta. Il cibo. Cercherò. Yun po. Vorrei tanto una luce. Ang daming kwan na inuha ng bibi oh. Ne mangerei volentieri una adesso. Ma non riesco a prendere. Forse. Hmm. Solo uno. Serpente. Sì. Oh, quella Non ho piccola. intenzione di disturbarlo. È molto velenoso. Ora esco da qui, devo stargli lontano. Di solito aspetto il legno e poi ci infilo la mano per prendere il grano. Ma vedendo un serpente corallo dentro un tronco ho capito che non si scherza. È il secondo serpente più velenoso al mondo. È una minaccia. Fa davvero paura. Non ho mai più strada per tornare a casa. Volevo del cibo, un po' di proteine. Kaya simple lang. Itong malalapad eh. Sono seduto qui e aspetto che la situazione peggiori, ora si sta bene. Ma tanto peggiorerà. È sicuro. Dovrei dormire bene per una notte, ma non succederà. Ancora 2 notti di sofferenza.
Qui è incredibile, non è per niente facile, ma sono abituato. Ho avuto Palagyan mo mayonnaise ga. Hindi ko. i miei Questo erano qua. superati e io dormivo sempre Ketchup. sul pavimento. Quando Non sono tanto, diventato ok. adulto mi sono Ok. reso conto che non era normale. Insomma, mi buttavano una coperta e un cuscino Yun. sul pavimento e passavo sempre di casa. Solo è così. Basta, basta. Basta. Okay. Non avete voluto sentire ragioni e già avete chiesto Yan na ang gawa ni Bibi. Yan ang hapunan namin, oh, yan. come si è vestita per condurre la porta buona. Camicia super colorata e giorna di tono. Yan. Avete visto? Viola davanti e rossa dietro. Ma Caterina, ma Saka yan. come sei vestita? Da Ciretta Caterina, cambia outfit e questa camicia che sembra un quadro, appendi a chiodo. Yan hapunan namin. Non può che essere un cristiano maggiore. Grabe ang... Hindi na overcook, be. Ano? Pero grabe ang mantika, Bio. Croccante. Hmm? Grabe lang patat sa ang mantika kasi yung... Ito naman, lagyan ko cheese. Sarap yan. Hamburger, tsaka yan ang kainin ko. Saan ang olyo ka? O, kain tayo. Kain. Oh, nahulog. Nahulog isang... Tignan natin ang gawa ni Bibi. Sarap, parang jalip kwan lang. Makdo. Diba? At kain ng gulay. Cauliflower. Cauliflower. Pangpaganda ng buhay. Pwede na tayo magnegosyo sa Pilipinas, Bi. Ano? Bi. Doon sa Old Wild West, oh. Tantissime verdure. Poi qua tantissime verdure. Là, vero? Oh. Gusto nag-order tayo doon. Kaya binayaran 20 euro. Ito, magkano lang to?
Abon, yun. Galing pa rin baby eh. Bye-bye. God bless. Maraming salamat.